Inizia 40, stai a destra sudosso, buona fortuna! 5, 4, 3, 2, 1, via 40, stai a destra sudosso, in un dosso, in sinistra 6 sul salto, via destra 5 corta, 60, dosso 70, unita destra 6 musca, 50, stai a sinistra, destra 6 sudosso grande, 80. Retrata a destra 3, lunga, in un dosso, in sinistra 3 corta, 30, destra 4 corta, in sinistra 6 e destra 2 corta, 30, sinistra 4 corta, in sinistra 6 sudosso, lunga, in sinistra 4, 40. In sinistra 3, in sinistra 3 corta, in sinistra 5, 40, sinistra 4 corta, 30, attenzione, in sinistra 6 e in sinistra 3. In sinistra 3. In sinistra 3. E in sinistra 6. E in sinistra 9 ruota, in sinistra 5, 20, 30, attenzione, in sinistra 6. Accenno destra e destra 3 chiude sudosso e sinistra 3 chiusura media, in destra 3 corta 30, stai a destra sudosso, in sinistra 3 chiude, in destra sudosso e ritarda destra 3, in sinistra 3 e destra 1 corta in accenno sinistra 40 Stai a sinistra sudosso, subito in destra 6, in sinistra 5, ritarda e ritornante destra, stai a destra sudosso In sinistra 4, in destra 1 corta, in sinistra 3 brusca 40, destra 4, in sinistra 4, in ritarda destra 3 chiude In sinistra 2 corta, in destra 6, in sinistra 2 corta sudosso e dosso lungo, rallenta, in destra 6 lunga, chiude 3, in sinistra 2 media 30 Secca destra 2 corta, in sinistra 3, in sinistra 3, in sinistra 3, in sinistra 4 chiude, in sinistra 5, rallenta 90 Al video tornante sinistra 40, setta destra 30, destra 2, ritarda tornante sinistra 30, dosso subito sinistra 6 rallenta, in destra 6 in sinistra 3, corta, 40 destra 3 e dosso lungo in sinistra 2 e destra 6, su, dosso, 40 sinistra 5 in dosso, piccolo, 40 destra 5, su, dosso, 30 e sinistra 3, nascosta, in destra 4 in sinistra 6 e dosso lungo, 40 destra 6, su, dosso e sinistra 5, su, fallamento in destra 4, su, dosso, in sinistra 5 e dosso lungo, rallenta in destra 5, su, dosso, 40 al video, inversione a destra 30 sinistra 6 destra e sinistra, su, dosso, 50 rallenta, accendo destra, su, dosso in sinistra 3 e ritardo a destra 2 e sinistra 2 lunga, apre, o, chiude in un dosso in accendo destra, 40 ritardo a sinistra 3 media e destra 6 lunga, chiude, su, dosso, 50 destra 4, 60 attenzione stai a destra, su, dosso sinistra 6, dosso, agrega, su, dosso en infiel destra 6, dosso, apre chiude 4 e dosso lungo retarda in sinistra 5 sudosso chiude accenno destra in sinistra 1 corta e secca destra media in sinistra 6 in accenno destra chiude secca e sinistra 3 in indosso 30 destra 6 sudosso chiude 3 indosso piccolo e sinistra 1 70 a destra sudosso in accenno sinistra in destra 4 sudosso 90 sinistra 6 subito in destra 6 sul salto 50 sinistra 2 chiude in destra 2 media e sinistra 4 e destra 4 sudosso chiude 3 lunga apre e ritarda tornante sinistro 80 attenzione attenzione destra 4 sudosso subito in sinistra 3 apre poi chiude in destra 4 chiude sudosso in sinistra 3 30 in destra 2 40 40 sudosso fredda in sinistra 5 sudosso in destra 2 sudosso in sinistra 4 in destra 3 chiude in sinistra 1 chiude a media e destra 5 90 destra 3 nascosta in ritarda torna tornante sinistro apre in sinistra 1 al video nascosta destro sul rosso in ritarda sinistra 4 chiude e tosso lungo in destra 5 chiude sulla media in sinistra 5 una lenta e tornante a destra apre 30 tornante sinistro 30 destra 3 lunga in indosso in sinistra 5 rallenta in destra sudosso in sinistra 1 e in destra 3 apre in sinistra 5 corta in destra 3 in sinistra 3 corta in destra 3 e in sinistra 4 tieni in indosso in accenno sinistra rallenta e stare a destra sudosso ritarda importante sinistro non tagliare in destra 5 media in sinistra 3 corta sudosso tieni in destra 4 corta ritarda in sinistra 6 sudosso in destra 6 su saldo e stare a sinistra sudosso 30 in destra 1 corta in sinistra 3 in destra 2 sinistra 2 corta 40 ritarda tornante destro apre in sinistra 6 corta in destra sudosso in sinistra 5 in destra 3 corta sudosso non tagliare in sinistra 4 corta 50 in sinistra 2 corta 40 sinistra 6 chiude inizia 40 stai a destra sudosso buona fortuna 5 4 3 2 1 via 40 stai a destra sudosso in un mosso in sinistra 6 sul salto in destra 5 corta 60 rosso 70 unita destra 6 musca 50 stai a sinistra destra 6 sudosso grande 80 ritarda destra 3 lunga inizia 40 stai a destra sudosso buona fortuna 5 5 4 3 2 1 via 40 stai a destra sudosso in un mosso in sinistra 6 sul salto in destra 5 corta 60 dosso 70 pulita destra 6 musca 50 stai a sinistra destra 6 sudosso grande 80 80 ritarda a destra 3 lunga in un mosso inizia 40 stai a destra sudosso buona fortuna 5 4 3 2 1 via 40 stai a destra sudosso in un mosso in sinistra 6 sul salto in destra 5 corta 60 in un mosso 70 pulita destra 6 musca 50 stai a sinistra destra 6 sudosso grande 80 ritarda destra 3 lunga in un mosso in sinistra 3 corta 30 destra 4 corta in sinistra 6 e destra 2 corta 30 sinistra 4 corta in sinistra 6 sudosso lunga in sinistra 4 40 destra 3 e sinistra 3 corta in destra 5 40 sinistra 4 corta 30 attenzione destra 6 e destra 3 brusca in sinistra 3 in sinistra 3 chiude in sinistra 3 torrente non tagliare 30 accenno sinistra accenno destra e destra 3 chiude sudosso e sinistra 3 chiusura media in destra 3 corta 30 stai a destra sudosso in sinistra 3 chiude in destra sudosso e ritarda destra 3 in sinistra 3 e destra 1 corta in accenno sinistra 40 stai a sinistra sudosso subito in destra 6 in sinistra 5 ritarda e tornando a destra destra e destra sudosso in sinistra 4 in destra 2 corta in sinistra 3 brusca 40 destra 4 in sinistra 4 e ritarda destra 3 chiude in sinistra 2 corta in destra 6 e ritarda in sinistra 2 e ritarda corta su dosso e dosso lungo rallenta in destra 6 lunga chiude 3 in sinistra 2 media 30 30 secca a destra chiude in sinistra 6 30 stai a destra sudosso e ritarda a sinistra 3 in destra 4 chiude in sinistra 5 rallenta 90 90 partito tornata sinistra 40 secca a destra 30 destra 2 e ritarda tornata a sinistra 30 dosso seguito a sinistra 6 rallenta in destra 6 in sinistra 3 corta 40 destra 3 e dosso lungo in sinistra 2 e destra 6 sudosso 40 sinistra 5 indosso piccolo 40 destra 5 sudosso 30 indosso e sinistra 3 nascosta in destra 4 in sinistra 6 e dosso lungo 40 destra 6 sudosso e sinistra 5 sudosso vallamento in destra 4 sudosso in sinistra 5 e dosso lungo rallenta in destra 5 sudosso 40 albini inversione destra 30 sinistra 6 sinistra 6 ester sinistra sudosso 50 rallenta accendo destra sudosso in sinistra 3 e ritarda destra 2 e sinistra 2 lunga apre o chiudere in un dosso in accendo destra 40 ritarda sinistra 3 media e destra 6 lunga chiude sudosso 50 destra 4 corta 60 attenzione stai a destra sudosso subito sinistra 3 tieni in destra 6 sudosso apre chiude 4 e dosso lungo retarda in sinistra 5 sudosso chiude accendo destra in sinistra 1 corta e secca destra media in sinistra 6 in accendo destra chiude secca e sinistra 3 in un dosso 30 destra 6 sudosso chiude in un dosso piccolo e sinistra 1 70 trai a destra sudosso in accendo sinistra in destra 4 sudosso 90 50 sinistra 6 sul salto 50 sinistra 2 chiude in destra 2 media e sinistra 4 e in destra 4 sul dosso chiude 3 lunga apre e ritarda torna per sinistro 80 attenzione destra 4 sudosso subito in sinistra 3 apre poi chiude in destra 4 chiude sudosso in sinistra 3 30 destra 2 40 dosso frena e sinistra 5 sudosso e destra 2 sudosso e sinistra 4 in destra 3 chiude e sinistra 1 chiude media e destra 5 90 destra 3 nascosta e ritarda tornante sinistro apre in sinistra 1 al video accendo destra sudosso e ritarda sinistra 4 chiude e dosso lungo in destra 5 più sulla media e sinistra 5 rallenta e tornante destro apre 30 tornante sinistro 30 destra 3 lunga in un dosso in sinistra 5 rallenta in destra sudosso in sinistra 1 e destra 3 apre in sinistra 5 corta in destra 3 in sinistra 3 corta in destra 3 e sinistra 4 tieni in un dosso in accenno sinistra rallenta estra e destra sudosso ritarda e tornante sinistro non tagliare in destra 5 media in sinistra 3 corta sudosso vieni e destra 4 corta ritarda in sinistra 6 sudosso destra 6 su salto e stai a sinistra sudosso 30 destra 1 corta in sinistra 3 in destra 2 sinistra 2 corta 40 sinistra 6 ritarda tornante destro apre in sinistra 6 corta in destra sudosso in sinistra 5 in destra 3 corta sudosso non tagliare in sinistra 4 corta 50 sinistra 2 corta 40 sinistra 6 chiude in destra 2 in sinistra 4 e destra 2 in sinistra 6 in destra 5 sinistra 5 corta 60 destra 6 lunga rallenta 30 destra 4 corta e sinistra 2 sinistra 30 ritarda destra 1 chiude in sinistra 4 in destra 2 media e ritarda secca sinistra 30 30 destra 6 chiude 2 e sinistra 2 apre lunga 30 accenno destra sudosso media chiude 4 tieni in accenno sinistra in destra 4 corta in sinistra 2 media media 40 dosso in destra 1 in sinistra 3 chiusura lunga lunga dopo incrocio in destra 4 di sinistra 3 detarda in sinistra 4 chiude in destra 3 sudosso in sinistra 5 apre estera destra sudosso piccolo in sinistra 3 corta tronchi esterni in sinistra sudosso in destra sudosso in sinistra 3 brusca 100 destra 3 sudosso tieni e sinistra 4 sudosso chiude in destra 6 cerco interno 60 rallenta straia destra sudosso sudori sinistra 4 40 avvivio destra 3 chiude in accenno sinistra in destra 3 chiude e subito tornata in sinistra e destra 5 chiude lunga in sinistra 4 facendo destra chiude 1 30 destra 4 porta in sinistra in sinistra 6 media chiude 3 40 accendo sinistra sudosso e stai a destra sudosso 30 rallenta destra 6 corta e ritarda tornante sinistro 30 sinistra 5 e destra 2 media 50 ritarda accendo destra sudosso rallenta 70 destra 5 corta e sinistra 3 corta e sinistra 6 sudosso apre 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 poi chiude chiude in destra 3 e sinistra 2 chiude e ritarda destra 3 chiude e sinistra 3 media e sinistra 3 e sinistra 3 e sinistra 3 e sinistra 2 30 chiude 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 e destra 2 120 salvo 30 accendo sinistra accendo sinistra sudosso 50 unità destra 5 corta in accendo sinistra sudosso e destra 3 tieni in sinistra 3 in sinistra 3 e dosso lungo 50 rallenta destra 6 corta e sinistra 6 in destra sinosso sinistra 2 tieni in destra 3 apre poi chiude destra 1 corta in accendo sinistra rallenta 50 sinistra 2 corta 30 stai a sinistra sudosso in destra 2 e sinistra 1 corta in destra 6 40 destra 3 apre sudosso 50 accendo destra sudosso frena 40 sinistra 5 in destra 4 corta e sinistra 5 sudosso in destra 4 all'invio corta 60 su arrivo l'arrivo in destra 4 60 su arrivo Grazie a tutti Il final stage of the event is coming up now A nice balance of pace and caution is needed here The last thing these crews want to do is lose a position now Inizia con dosso, sinistra 4, buona fortuna 5, 4, 3, 2, 1 Via, dosso Di sinistra 4 In destra 4 In destra sub dosso In sinistra 3 In destra 5, 40 Un grosso lungo, 40 Va lenta In sinistra 4 sub dosso Chiude In secca destra, big Attraverso cancello In sinistra 3, media, 50 destra 6, media, rallenta, 30 albidia in secca sinistra, estra e destra sudosso, 50 in sinistra 6 sudosso, in destra 4, in sinistra 5, in destra sudosso, in accenno sinistra 1, in destra 1 corta, in sinistra 4, in destra 2 albidio, in un dosso, in destra 3, in sinistra 3, chiudo e vieni, in accenno destra sudosso, in sinistra 4 corta, 40, accenno destra sudosso, in destra e a sinistra su salto, rallenta 100, in sinistra 2, in destra 2, chiude, in sinistra 6, chiude, in destra 6 sudosso, in sinistra in porta, rallenta, 150, sinistra 3, tenta, albidio sinistra 1, in ritarda, destra 3, in accenno sinistra, subito in destra 2, media, in sinistra 2, media, apre, in destra 1 sudosso, in sinistra 3 porta, in destra 5, attenzione, in destra 4 sudosso, chiude, in destra 3 porta, in sinistra 5 porta, 60, accenno sinistra, rallenta, in destra sudosso, in sinistra 3, chiude, in destra 6, sinistra 3, 90, costo, in destra 6, salto piccolo, 30, destra 3, 40, destra 6, in sinistra 5 porta, 40, sinistra 1, apre lunga, 30, destra 3 brusca, in sinistra 6, chiude lunga e subito setta destra e sinistra 2, mi accenno destra, sinistra 2 al video, 50, destra 4, sinistra sudosso, 70, sinistra 6, non tagliare, destra 4, 90 e sinistra 3 sudosso, 100, destra 3, corta, sinistra sudosso, rallenta e dosso lungo e subito destra 2, corta, mi accenno sinistra, e destra 6, chiude subito in sinistra 2, sudosso, in destra 3, media, e sinistra 4 sudosso, in destra 3, arrivi, lunga lunga, apre o chiude, in sinistra 1, in sinistra sudosso, 40, destra 3, chiusura media, in sinistra 4, mi accenno destra, in sinistra 4, chiude, e accenno sinistra sudosso, 30, destra 4, chiude 3, chiusura media, in sinistra 2, lunga, 40, secca destra, media, e sinistra 3, chiusura media, in destra 4, in indosso, subito sinistra 1, media, 40, destra 1, chiude, 30, sinistra 4, corta, e sinistra 5, chiude sudosso, 40, rosso, in destra 4, sinistra 4, corta, in destra 6, e sinistra 3, in destra 4, 4, in sinistra 2, non tagliare, in destra 4, apre, 40, attenzione, destra 2, palo esterno, 40, destra 4, in sinistra 4 sudosso, non tagliare, in destra 5, in sinistra 5 sudosso, destra 6, va lenta, intornante sinistro apre, 50, destra 3, corta, in sinistra 2, in sinistra 3, brusca, destra e destra sudosso, in accenno sinistra, in destra 6 su salto, 30, sinistra 5, corta, in lungo osso, in destra 3, corta, in sinistra 5, media, intornante destro, non tagliare, in sinistra sudosso, in sinistra 2, in sinistra 4 sudosso, in destra 5, in sinistra 3, apre, in destra 5, in destra 1, e stai a sinistra sudosso, in destra 6, in sinistra 3 sudosso, media, 40, retratta, intornante destro, chiude, e accenno sinistra, intornante apre, e destra 5, corta, in sinistra 6, lunga, destra sudosso, subito accenno sinistra, in destra 3, in sinistra sudosso, e arrivi a destra 1, chiude, setta destra, tieni, in sinistra 4, 90, sinistra 4, nascosta, in destra 1, media, in sinistra 2, non tagliare, in destra 4, chiude, in sinistra 3, e accenno destra, apre sudosso, e stai a sinistra su salto, va lenta, 50, sinistra 2, 30, destra, destra 3, corta, in sinistra 3 sudosso, media, in destra 3, chiude, lunga, dopo incrocio, in sinistra 3 sudosso, 80, retanda, setta destra, media, in sinistra 6, 5, 3, lunga, in un osso, in destra 3, retanda, in sinistra 2 sudosso, e destra 2, 40, accenno sinistra, anticipa in destra 6, sudosso, 100, unita, sinistra 5 sudosso, 30, stai a sinistra sudosso, va lenta, 80, retarda destra 1, e stai a sinistra sudosso, in sinistra 3, media, in un osso, e destra 3, e ritarda, tornante sinistro, 30, destra 6, in sinistra 1, e destra 1, in accenno sinistra, in destra 6, media, e dosso lungo, e ritarda, sinistra 4, su avvallamento, attenzione, in sinistra 6 sudosso, e subito a destra 3, in accenno sinistra sudosso, 60, sinistra 5, corta, su avvallamento, 40, sinistra 6 sudosso, più da lunga, e destra 3, lunga, 40, rallenta, accenno sinistra, e destra 2, lunga, e sinistra 2, brusca, no tagliare, e ritarda a destra 3, e stai a sinistra sudosso, 40, stai a destra sudosso, e destra 6, rallenta, 50, albibio, inversione sinistra, 30, e sinistra 6 sudosso, in avvallamento, e destra 5, e sinistra 5 sudosso, in accenno destra, 40, sinistra 6 sudosso, 50, dosso, e ritarda a destra 5, in sinistra 5, fiume sudosso, subito in destra 4, e dosso lungo, e ritarda a sinistra 5, sudosso, 30, dosso, e destra 5, 40, sinistra 4, sinistra 4 sudosso, e destra 3, in ritarda a sinistra 4, chiude sudosso, 40, destra 3, corta, in sinistra 5, in accenno destra, rallenta, in un dosso, 50, tornata a destra, 40, sinistra 2, brusca, 30, sinistra 1, 40, albibio, tornata a destra, 70, e sinistra 2, fiume sudosso, 40, subito in destra 5, chiude, e sinistra 3, e destra 4, e alzene sinistra, in destra sudosso, 40, destra 4, corta, subito in tornata a sinistra, 20, destra 2, fiume, la media, in sinistra 4, apre, in sinistra 6, lunga, e sta in sinistra su salto, 30, destra 3, in sinistra 6, in destra 2, corta, in sinistra 1, apre, in destra 3, brusca, in sinistra 4, corta, 40, destra 3, e sinistra 1, corta, in destra 3, in accenno sinistra, dopo incrocio, e ritarda tornante sinistro, e destra 5, in sinistra 6, in sinistra 6, in destra su dosso, e accenno destra, ritarda sinistra 1, e destra 3, vieni, in sinistra 4, apre, in sinistra su dosso, subito destra 2, apre, in accenno sinistra su dosso, 30, sinistra 4, brusca, in destra 3, media, 30, sinistra 3, apre su dosso, in accenno sinistra, rallenta, 30, maldillo secca, resta lunga, apre, e stai a destra su dosso, 30, destra 4 brusca, in sinistra 2, in sinistra 6, lunga, 40, destra 4, porta, 40, valenta, sinistra 5, in destra 3, anticipa in sinistra 3, 30, destra 5, media, e stai a destra su dosso, in destra 4 brusca, in sinistra 2, conda, e destra 5, in sinistra 4, porta, 30, destra 4, in sinistra 4, su dosso, più e 3, lunga, apre 6, lunga, e stai a sinistra su dosso, grande, in accenno destra, 50, sinistra 6, 120, arrivo, in sinistra 6, all'arrivo, ok, tempo di 17 minuti, 18, 4, 4, e, e, 1, a sigh of relief and a place on the podium for these teams that get to enjoy a moment of celebration before doing this all over again from first to third we have the underdog pengfei and finchgerald and that is all for now as we wrap up this event that has gripped us all from start to finish with an unparalleled level of skill on display thank you for watching and we'll see you next time around all right what an event you look like a true champion out there let's embrace this momentum now and get after the title so you so you so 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 our cash flow is healthy right now we've been under our budget caps for a number of weeks Max is really happy with that so let's try and keep the street going so so we're cruising through this season pretty well I'd say we've kept Max happy for a few weeks now which is excellent I still think though that we could push for a little more what do you think like yes yes I I I I I I I Grazie a tutti. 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 Inizia 40, destra 5, buona fortuna. 5, 4, 3, 2, 1, via. 40, destra 5, apre. E accenna a sinistra, 100. Stai a destra su salto piccolo. 40, 40, 40. 60, 60. Salto, apre. 60, 60. 50, 5, 5, 5, 5, 6, 60. 50, 5, 6, 60. 50, 5, 5, 6, 60. Inizia 40, destra 5, buona fortuna! 5, 4, 40, destra 5, apre, e accenna a sinistra, 100, strada destra su salto piccolo, 40, dosso, 60, destra 6 su salto, apre, in un dosso, 100, sinistra 6, chiude 3, 80, dosso, 30, destra 6, chiude 4, 30, accenna a destra, 40, sinistra 4 su dosso, 50, strada sinistra su dosso, 180, destra 4, corta, e sinistra 3 su dosso, misura media, 70, ritardo a destra 4, 90, sinistra 3, corta, 40, sinistra 6 su dosso, 30, destra 5 su dosso, 60, accenna a sinistra, e destra 6, 60, dosso, e dosso lungo, 30, arrivo! 1 1 2 2 2 2 2 1 2 2 2 1 Grazie a tutti. Inizia a 40, destra 5, buona fortuna. 5, 4, 3, 2, 1, 40, via, destra 5, apre. E accendo sinistra, 100. Stai a destra su salto piccolo, 40, dosso, 60. Destra 6 su salto, apre. Minimidosso, 100. Sinistra 6, chiude 3, 80. Dosso, 30. Destra 6, chiude 4, 30. Accendo destra, 40. Sinistra 4 su dosso, 50. Stai a sinistra su dosso, 180. Destra 4, porta e sinistra 3 su dosso. Chiusura media, 70. Ritarda destra 4, 90. Sinistra 3, porta, 40. Sinistra 6 su dosso, 30. Destra 5 su dosso, 60. Accendo sinistra e destra 6, porta, 60. Dosso. E dosso lungo, 30. Arrivo. C Jeg accomplished. I will answer thisKA. I will answer thisKA. I will answer that to myа roham. Now is missing. I will answer that. inizia 40, destra 5, buona fortuna 5, 4, 3, 2, 1, via 40, destra 5, apre e accenna a sinistra 100, stai a destra su salto piccolo 40, dosso 60 destra 6 su salto, apre, in un dosso, 100 sinistra 6, chiude 3, 80, dosso 30 destra 6, chiude 4, 30, accenna a destra 40 sinistra 4 su dosso, 50, stai a sinistra su dosso, 180 destra 4, corta e sinistra 3 su dosso, chiusura media 70 retarda destra 4, 90 sinistra 3, corta, 40 sinistra 6 su dosso, 30 destra 5 su dosso, 60 accenna a sinistra e destra 6, corta, 60, dosso e dosso lungo, 30, arrivo 60 ol Grazie a tutti.